Sono io, Cassandra, e questa è la mia città sotto le ceneri, e questi, i miei nastri e la verga di profeta, e questa è la mia testa piena di dubbi. È vero, sto trionfando, i miei giusti presagi hanno acceso il cielo, solamente i profeti inascoltati godono di simili viste, solo quelli partiti con il piede sbagliato. E tutto poté compiersi tanto in fretta, come se non fossero mai esistiti. Ora lo rammento con chiarezza. La gente, vedendomi, si interrompeva a metà. Risate morivano, le mani si scioglievano, i bambini correvano dalle madri, non conoscevo neppure i loro effimeri nomi, e quella canzoncina sulla foglia verde nessuno la finiva in mia presenza. Li amavo, ma amavo dall'alto, da sopra la vita, dal futuro, dove è sempre vuoto e da dove nulla è più facile del vedere la morte. Mi dispiace che la mia voce fosse dura. Guardatevi dall'alto delle stelle, gridavo. Guardatevi dall'alto delle stelle. Sentivano e abbassavano gli occhi. Vivevano nella vita, permeati da un grande vento, con sorti già decise, fin dalla nascita, in corpi da commiato. Ma c'era in loro un'umida speranza, una fiammella nutrita dal proprio luccichio. Loro sapevano cos'è davvero un istante, o almeno uno qualunque, prima di... come dicevo io, però non ne viene nulla, e questa è la mia veste bruciacchiata, e questo è il mio cerpame di profeta, e questo è il mio viso stravolto, un viso che non sapeva di poter essere stravolto.